Anche ben che le maschere te fa pensare al carneval, no che mia il papà del gnocco, l'è la campagna elettorale. E così come le maschere te mette il divertimento, anche ai paiassi de sti giorni te muove qualche sentimento. Sono tifoso del Varone. Se mi votate dichiarato che tifar Padova e Vicenza in regione sarà vietato. Sono coerente, l'ho sempre detto, con il sole e quando piove lo ripeto all'infinito, perché ripetita Juve. È normale che in sto periodo tanti progetti strampalati, riproposti come nuovi e vien po' rivalutati. Ho proposto e presentato un progetto innovatore, un percorso enologico dal produttore al consumatore, un museo per far vedere come degusto il prodotto. Bastava andare all'osteria. Beh vabbè, ciappo un voto. Cari elettori, votate anche voi, è il vostro turno. Voi insegnate, anch'io negli anni ho preso un voto. Era quello di povertà. Ormai sono in bolletta, non ho più neanche un sisin. Se mi votate, mi danno in carico e mi sistemo un pochettino. Signori e signore, sono arrivato, ecco l'abile trasformista, candidato in un partito, vengo eletto in una lista, dalla destra alla sinistra, dalla sinistra alla destra, se non entro dalla porta, entrerò dalla finestra. Come da Buteletti nelle letterine de Nadal delle immancabili promesse della campagna elettorale. Più lavoro e più guadagno, meno neri e teroni. E alle prime 20 preferenze una batteria di pignatoni. Vedemo come la finisse, con la speranza stretta in cor dei nuovi amministratori competenti e con amore.